Lavorare con lo Stato. I soldi sono sicuri, ma a quanto denuncia l'ufficio studi della CGA di Mestre, arrivano sempre più in ritardo alle imprese, soprattutto a quelle piccole. Tra i 12 ministeri che hanno un budget e una capacità di spesa, nel secondo trimestre di quest'anno, solo quello degli esteri ha pagato in anticipo i fornitori rispetto alle scadenze previste dalla legge. Il Veneto avanza cifre enormi. E nel Veneto noi stimiamo che dello stock complessivo di oltre 53 miliardi di euro che la pubblica amministrazione deve alle imprese italiane, nella nostra regione insomma, ammonti da circa 3-4 miliardi di euro. È una cifra importante, spaventosa ed è inammissibile che la pubblica amministrazione continui a pagare i suoi fornitori palesemente in ritardo. Il quadro generale, dice Zabeo, si sta aggravando perché se tra gennaio e marzo 2020 solo 3 ministeri avevano pagato le fatture in tempo, nel trimestre successivo appena uno. È evidente che la pubblica amministrazione sta allungando i tempi di pagamento, c'è una situazione difficile perché ricordo che l'Italia è fanalino di coda in Europa per quanto riguarda i pagamenti, evidentemente questo sta mettendo in grosse difficoltà le aziende. Il ministero in maggiore ritardo nei pagamenti è quello dell'Interno con 2 mesi e 2 giorni, seguito da politiche agricole, ambiente, infrastrutture e beni culturali. Noi diciamo che ci vuole una compensazione secca e universale tra debiti e crediti nei confronti della pubblica amministrazione, ovvero se io sono un'azienda e non vengo pagato dalla pubblica amministrazione devo avere la possibilità di compensare questo mancato incasso non versando all'erario le tasse o i contributi fiscali e contributivi al fisco e all'INPS. Il problema è noto da tempo ai parlamentari, anche a quelli veneti che occupano posti di comando nei ministeri, sottolinea la CGA. Ricordo altresì che nel gennaio scorso l'Italia è stata condannata dalla Corte di Giustizia europea appunto per non rispettare la legge sui pagamenti.